Bene amici, oggi scopriamo insieme il Tardion Yacht T24 Space Deck, una barca con una lunghezza fuori tutto di 7,27 m e una larghezza di 2,55 m, quindi perfettamente carrellabile. Noi ora faremo una passeggiata a bordo per scoprire l'allestimento, ma voi come sempre ricordatevi di lasciare un like a questo video e commentare con la vostra opinione. Scopriamola insieme! A poppa si trovano due plancette strutturali separate dal motore che vede un Suzuki DF300P che rappresenta anche la massima potenza installabile, ma dal momento che il cantiere offre tante soluzioni custom può tranquillamente modulare la potenza minima a seconda dell'allestimento e quindi valutare anche la potenza minima installabile più adatta al cliente. Notiamo come sulla plancetta di dritta ci sia la scaletta di risalita inserita qui sulla coperta e ribaltata per avere il minor ingombro possibile sul piano di coperta. In questo modo è semplicissimo muoversi nella zona di poppa, poiché non ci sono ostacoli ad eccezione della doppia maniglia tinti bene per agevolare l'uscita dall'acqua, e su richiesta è possibile installarne anche un'altra controlateralmente sulla plancetta di sinistra. Notiamo in questo allestimento la presenza del supporto per lo sci nautico, supporto ovviamente opzionale, e su richiesta possiamo installare anche una pedana qui centrale per coprire parzialmente il pozzetto motore e quindi passeggiare agevolmente da un lato all'altro e sfruttare entrambe le plancette in maniera del tutto indipendente. Subito più avanti troviamo centralmente il divano che ha molteplici funzioni, dal momento che c'è questo supporto centrale che può essere spostato su diversi livelli verso prua, così da avere non solo un'estensione del divano o avere una chaise longue, ma possiamo anche avere un vero e proprio unico prendisole posteriore davvero molto comodo, e oltretutto c'è l'accesso sia verso poppa che verso prua, così da avere il massimo della praticità, poiché verso poppa possiamo accedere direttamente all'impiantistica di coperta, mentre verso prua è prevista l'installazione di un'ulteriore vasca per avere un ulteriore livello di piano d'appoggio e quindi aumentare ancora di più lo spazio di stivaggio e soprattutto essere rapidamente accessibile direttamente dal pozzetto. Entriamo quindi a bordo, vi mostro il doppio corridoio, dal momento che il layout è simmetrico, quindi abbiamo due accessi identici su entrambi i lati. Qui notiamo la presenza della galloccia per l'ormeggio posizionata direttamente sulla falchetta, ed entrando tramite il corridoio c'è questo piccolo gradino per dare maggior protezione in caso di onde di poppa, e guardate qui arriviamo in pozzetto libero da ostacoli, quindi possiamo muoverci agevolmente in tutta la zona posteriore della barca, e oltretutto anche i corridoi d'ingresso sono gavonati al loro interno così da accedere all'ampio vano, e anche qui è prevista l'installazione di due comode vasche proprio per poter avere un ulteriore livello di stivaggio. Guardate anche l'altezza delle murate, che fin da poppa è più che generosa, arriva all'altezza del mio fianco, quindi siamo sempre ben protetti all'interno della barca. Ci viene in aiuto anche questa maniglia tinti bene piuttosto generosa, così da offrire il pieno supporto anche alle persone meno esperte a bordo, e come vi dicevo non ci sono ostacoli sul piano di calpestio, quindi possiamo muoverci agevolmente in qualsiasi punto qui della zona centrale della barca. Arriviamo quindi in postazione di comando, vedete ci sono due sedute indipendenti con bolster dedicato, così che ognuno può scegliere il layout che più preferisce, la configurazione, dal momento che possono non solo ruotare a 360 gradi ma possono anche scorrere avanti e indietro o regolarle in altezza, così che ognuno ha la configurazione che più preferisce. Io mi pongo quindi al timone, volante fornito da Gussi, quindi davvero ottima qualità, con anche ricamatura qui con il nome del cantiere, e vi mostro la plancia totalmente configurabile anche qui su richiesta di ogni utente. La configurazione che state vedendo è quella richiesta da un armatore, quindi stiamo valutando le scelte di un utente privato, con display Suzuki spostato lateralmente, e qui al centro la presenza della predisposizione per un display multifunzione, ma come vi dicevo possiamo personalizzare ogni disposizione degli strumenti con anche gli interruttori on-off disposti su due livelli. Qui il controller del salpancora posizionato separatamente per evitare accensioni accidentali, e abbiamo anche il controller dell'elica di prua di cui è dotata questa barca. La manetta di potenza è spostata sul lato di dritta, c'è il comando per lo start e stop per l'accensione dei motori, mentre l'HMR20 fornito da Hertz con l'impianto stereo permette di avere un sound ottimale in qualsiasi punto della barca. In basso non mancano le tasche portaoggetti molto comode e pratiche, poiché possiamo alloggiare praticamente di tutto e possiamo anche riporre i documenti, stando tranquilli poiché sono riparati da eventuali schizzi che possono arrivare in coperta. Guardate anche la visibilità, davvero ottimale per questa categoria, poiché il parabrezza è ribassato, arriva all'altezza del mio torace, quindi dà una buona protezione dal vento frontale, ma vedete io posso controllare tutto ciò che accade intorno a me a 360 gradi, poiché i montanti del T-Top non ostacolano la visuale, quindi possiamo tranquillamente monitorare ciò che accade intorno a noi. T-Top opzionale, qui abbiamo
la base della struttura e guardate, riesce a offrire protezione fino alla zona di poppa, l'intera postazione di comando, e arriviamo anche nella porzione anteriore della console, quindi davvero protezione più che generosa, mentre qui lateralmente sulle falchette della murata troviamo il tappo d'imbarco del serbatoio dell'acqua e quello per lo scarico del waste per il VC. E a proposito dei serbatoi, sono alloggiati qui al di sotto della coperta, così è semplicissimo accedervi in caso di manutenzione ordinaria e straordinaria, poiché basta sollevare il portello manuale e poter avere accesso diretto ai serbatoi dell'acqua e del carburante. Ci spostiamo quindi verso prua, vedete anche qui doppio passavanti, quindi layout sempre simmetrico della barca. Ci viene in aiuto questa maniglia tentibene ricavata da questo profilo in acciaio che segue l'intero perimetro della console, ma possiamo sfruttare anche i montanti del T-top per avere una salda presa. Qui troviamo un'ulteriore galloccia per l'ormeggio e guardate qui la larghezza del passavanti che resta costante, c'è un piccolo gradino al centro per poter dare più spazio all'interno, ma possiamo tranquillamente passeggiare nella zona di prua restando sempre ben protetti, poiché la murata supera ancora il mio ginocchio, e arrivare quindi nell'area di prua che vede una zona living davvero molto pratica e comoda, dal momento che c'è questo divano biposto posizionato anteriormente alla console, molto comodo, che fa il paio con quello che segue il perimetro anteriore della barca. Quindi abbiamo questo salottino anteriore dove all'occorrenza può essere montato anche un tavolo centrale per creare una dinette, o su richiesta si può avere anche un'estensione con ulteriore prolunga del prendisole anteriore. Al di sotto del divano biposto c'è un portello che dà accesso direttamente all'interno della cabina, quindi molto pratico e comodo, non solo per poter avere un'ulteriore uscita in caso di emergenza, ma c'è anche spazio per poter dare privacy all'interno della cabina e al tempo stesso comunque luminosità e areazione, ma lo vedremo entrando successivamente all'interno. Mentre al di sotto dei cuscini anteriori della prua troviamo 3 gavoni indipendenti dove poter alloggiare praticamente di tutto, poiché il centrale permette di arrivare direttamente in carena ed è molto comodo anche per riporre le dotazioni di sicurezza o ad esempio i parabordi, e quindi tenere la coperta perfettamente in ordine. Infine vi mostro qui l'imbottitura anteriore della prua, che permette quindi di avere un comodo supporto per la schiena, oltre alla battagliola che ha un design molto particolare per lasciare spazio anche alle operazioni di manovra qui con la galloccia per l'ormeggio, ma comunque ci offre pieno supporto perché abbiamo una salda presa, come vi dicevo, in qualsiasi punto della barca. Infine all'interno della prua c'è il portello che nasconde al suo interno il vano dedicato all'ancoraggio, ancoraggio manuale fornito di serie, ma su richiesta possiamo tranquillamente installare un verricello qui direttamente sul supporto in vetroresina con ancora che esce all'interno dell'occhio di cubia, ancora che non è direttamente visibile dalla plancia di comando perché è nascosta qui all'interno, ma all'occorrenza possiamo tranquillamente installare una telecamera, così che una sola persona può effettuare tutte le operazioni di manovra stando semplicemente in plancia. Ma ora ritorniamo verso poppa, vi mostro il passaggio controlaterale perché, come vi dicevo, è simmetrico, quindi possiamo passeggiare su entrambi i lati. Guardate anche la presenza del rivestimento in EVA fornito di serie, che permette quindi di avere un ottimo grip e soprattutto ridurre la manutenzione al minimo. Ed entriamo all'interno. Ingresso in cabina che avviene sul lato di sinistra della postazione di comando tramite porta scorrevole. Notiamo che entrando c'è un primo gradino per ridurre il dislivello e guardate qui subito davanti a noi c'è un letto matrimoniale molto pratico e comodo, soprattutto perché c'è una generosa altezza in questa prima porzione per la categoria di imbarcazione, e soprattutto, come vi dicevo, il cantiere lascia tanto spazio alla personalizzazione. Questa configurazione con alcantara è richiesta da un armatore, ma come standard c'è la vetroresina pulita a vista e verniciata come il resto dell'imbarcazione, così da avere maggior pulizia e praticità e soprattutto avere maggior luminosità all'interno, che rende un ambiente anche più ampio. Al di sotto dei cuscini ci sono gavoni per aumentare lo spazio di stivaggio, mentre qui al di sotto vi mostro appunto la presenza del portello che permette quindi di dare privacy all'interno, perché io posso chiudere tranquillamente questa porzione di poppa di accesso alla cabina, quindi essere isolato dal resto della banchina senza che nessuno possa vedermi all'interno, e poter comunque sfruttare la luminosità e l'areazione fornita dal portello qui in alto. Questa zona qui di poppa invece è totalmente modulare, poiché in questo allestimento non è presente, ma possiamo tranquillamente installare un VC con relativo cassonetto con qui presente il lavello
per avere appunto una cabina sfruttabile in ottica crociera, oppure si può personalizzare ad esempio richiedendo l'installazione di un frigorifero per avere bibite sempre fresche a bordo. Infine vi mostro l'altezza interna, perché guardate, io sono comodamente seduto ma riesco a stare con la schiena eretta, non ho bisogno di piegarmi perché c'è un'altezza più che adeguata per questa categoria di imbarcazione, e soprattutto c'è tanto spazio per rilassarsi poiché posso distendermi liberamente. Vedete, c'è questa prima depressione ma comunque l'altezza resta più che generosa, quindi abbiamo una barca con un layout open space esterno, ma soprattutto c'è una cabina perfettamente sfruttabile in ottica piccole crociere, dal momento che c'è anche la predisposizione per poter installare un WC, e con il frigorifero ovviamente possiamo avere bibite sempre fresche a bordo, quindi ottimo anche per uscite quotidiane e noleggio. E quindi, cari amici, questo è il Tardion Yachts T24 Space Deck. Come sempre, se il video vi è piaciuto vi invito a iscrivervi al canale YouTube e alla pagina Facebook, lasciate un like e taggate le persone che pensate possano essere interessate. E come sempre, per tutti i prossimi video ci vediamo sempre qui su The Sea Team!